Presto al mattino, quando i velli di nebbia, valle, monte e giardino, svelano, e per l'attesa di stor gente, di mille tinte, i calici dei fiori si colmano. Quando il cielo di nubi carica, con il chiaro giorno s'azzuffa e un vento d'oriente che le caccia lontano, prepara al sole un'orbita azzurra. Se ringrazia nel saziare il tuo sguardo con animo puro, il grande astro venevolo, il sole va a torno, in un rosso cugnato, tutto l'orizzonte in cerchio.